In vita Fabrizio De Andrè non aveva mai nascosto il suo amore per Napoli e l'ammirazione per i suoi tanti artisti e oggi Napoli ricambia l'affetto per il cantautore genovese con una due giorni di musica in suo onore. Teatro il cortile del maschio angioino dove ieri sera si sono esibiti diversi cantanti partenopei per l'iniziativa intitolata Navocio Miesomare, sul palco artisti come Enzo Gragnaniello, Teresa De Sio, Francesco Di Bella dei 24 Grana, tra gli ospiti in prima fila oltre al sindaco di Napoli Luigi De Magistris che si è sempre dichiarato un grande appassionato di De Andrè, la moglie di Faber, Dori Ghezzi, proprio il sindaco le ha consegnato una targa del comune di Napoli come ringraziamento per la consulenza artistica nell'organizzazione dell'evento Napoli per De Andrè, un progetto di Dario Zigiotto e Annino La Posta che prevede la traduzione in napoletano dei brani tratti dall'album in genovese Creosa Demà.